con la parola pace. La parola pace è onnicomprensiva dell'armonia del cuore, della serenità. Ecco perché il primo dell'anno è consacrato alla pace. Ecco perché il primo giorno dell'anno è giornata in cui si prega per la pace, che non è soltanto assenza di conflitto o richiesta, certo, che i conflitti terminino, ma è condizione del cuore, perché un pacifico, chi ha pace dentro, perché ha il volto di Dio sulla sua vita, diventa pacificatore intorno. Ecco, fratellini miei, cosa augurarvi per l'anno? Questo: il Signore ti benedica e ti custodisca, il Signore faccia risplendere il suo volto su di te e ti faccia grazia, il Signore rivolga a te il suo volto e ti conceda pace. Questo è l'augurio che io vi faccio, è quello della Sacra Scrittura ed è l'augurio che faccio al mondo, all'Italia, che deve vivere anche momenti di riorganizzazione, e alla nostra città. Vogliamo pace per la nostra città, questa nostra straordinaria, amata, tormentata città. Vorremmo che l'anno prossimo, troppo difficile un solo anno, possa ritrovare la propria dignità e il coraggio non soltanto di sentirsi a disagio perché all'ultimo posto nella scala della vivibilità nelle città italiane, perché lì si può leggere in un modo, in un altro modo, può essere interpretato in un altro, ma nel primo posto possibile del nostro luogo ideale per vivere, perché è nostra madre, perché ad essa apparteniamo, perché è sangue del nostro sangue e per essa vorremmo, per tutti quanti noi, un tempo migliore. Che il Signore Gesù ci faccia comprendere la sua parola e ci dia la forza di viverla ogni giorno. Ho voluto portarvi, condividere un saluto di un altro napoletano, una piccola gloria vivente di Napoli, nel mondo. È un uomo di chiesa, ma per me è soprattutto un grande poeta contemporaneo, che si chiama Don Gennaro Matino. Lo ringrazio molto, perché le volte che l'ho sentito parlare, la parola che ha usato più spesso non è stato solo destra, sinistra, è stata città, la nostra città, e io gli sono molto grato per questo. La mia città. La mia città è pane, è lavoro che manca. La mia città è compagnia di vita e speranza di riscatto. La mia città è acqua. Diversa gente e gente diversa, e lacrime, sorrisi, storia uguale, intreccio di vicoli e piazze. La mia città, quando è senza barriere, è carnale, è senza limiti. La mia città è fede professata, la mia città è un abbraccio, è nuda, tante volte spogliata, rivestita e spogliata un'altra volta. La mia città è dignità seviziata, frontiera di sogni da riacchiappare. La mia città è musica, è una canzone dolce e amara. La mia città è grande, anzi no, è esagerata. Tutto o niente, niente e tutto insieme. La mia città è carezza sospesa e coraggio di mamme. La mia città è spazio, quando non abusato, fantastico di vita. La mia città è legge negata, catene da sciogliere, ospitalità generosa, mano aperta per gli ultimi. La mia città è verità da raccontare, botteghe, officine, fucine di invenzione. La mia città è memoria da conservare, eredità da passare. Non solo un'onda di speranza, ma anche la speranza di un'onda anomala, pacifica, ma con la forza travolgente, contagiosa, virtuosa e inarrestabile che ha la pace, ma la pace vera, non la parola, la pace che si fa, che si costruisce, quella per la quale uno sta seduto quando tutti gli altri si alzano in piedi o sta zitto quando tutti parlano e magari quando tutti stanno zitti alza la voce. La mia città è ponte sospeso di legalità sospesa, la mia città è inginocchiata, ma non tutto è perduto, difficile, ma ancora possibile. La mia città altrove o qui, è solo la mia città, è Napoli, pianeta Terra.